C'è una persona che ti vorrebbe rispondere. Vabbè, insuccio, il cazzo parla, penso pure io. È finita per tutti, Enzo, pure per te. Siamo sulla stessa barca e navighiamo in un mare di merda. No! Ci siamo divertiti, Enzo, ci siamo divertiti. No, addirittura col ditino. Ancora il ditino. È finito il culo alla squadra di Pioli. È finito il culo alla squadra di Pioli. Oh, Luca Coel, ma dovete capire che è finito il culo. L'anno scorso avete vinto uno scudetto a culo. Una squadra inguardabile. Solo Leao. Dove sei in classifica, Enzo? Io ho fatto l'operazione, Enzo, a Bari. Se volete vi do il link di Instagram, andate a fare l'operazione, che è diventata una squadra di merda. Ma in classifica, Enzo? Sembrate l'Atalanta quando... Ma la classifica, pensa un po', siamo così scarsi e sei ancora sotto. Sei così scarsi e sei ancora sotto. Siamo così scarsi che sei ancora sotto. Dammi il tempo, dammi il tempo. Un anno e mezzo che ti do tempo, un anno e mezzo. A livello professionale. Un anno e mezzo che c'hai dentro. Ma io ne capisco più di voi, voi siete imbarazzanti. Da un anno e mezzo che non sapete giocare a pallone. Ci fate comandare la bandina. Pensa che analisi, pensa che analisi approfondita. Bravo Enzo. Non fate guidare la panchina. Pioli non conta un cazzo. Senza Ibra. E ha vinto lo scudetto contro l'Inter. Avete vinto uno scudetto. Pioli so fire. E mo lo volete cacciare improvvisamente, eh? Pensa quanto hai sofferto a maggio. Come? Pensa quanto hai sofferto a maggio. No, quanto stai soffrendo tu per la Supercoppa, no, bello mio. Ah, uguale, wow, stessa sofferenza. Stessa sofferenza, uguale. 10 anni, non vedi. Ma pensa niente. Come stai a paragonare la Supercoppa allo scudetto, pensa come sei messo. Quello, perché ma pensa tu come sei messo. Se tu vincevi la Supercoppa, che facevi? Stai tranquillo come stai mo? Ma sicuramente non la festeggi come lo scudetto. Tu avresti fatto più casino di me. Aspetta, non però, Enzo, aspetta però, Enzo. Ok, perché scusami, Luca Coen, onesto, tu non avresti festeggiato la Supercoppa contro l'Inter. Sicuramente, ma tutte le coppe si festeggiano, ma lo scudetto vale di più. Io ti sto dicendo che non lo puoi paragonare. Ti sto dicendo che non lo puoi paragonare. Perché sei brutto? Perché vale di meno la Supercoppa dello scudetto, dai. Devi vedere l'attualità. Ieri abbiamo fatto schifo. Vive di ricordi, Enzo. Vive di ricordi, vive di ricordi, vive di ricordi, Enzo. No, ma io rimango qua per vedere le stronzate e le difese che dite nei confronti del Milan di questo scudetto vinto a poco. Sei sempre sotto, Enzo, comunque. Siamo così scarsi, ma tu continui a stare sotto. Un anno e mezzo. Un anno e mezzo che sei sotto. Un anno e mezzo. Io sto aspettando il sorpasso da un anno e mezzo. Un anno e mezzo che aspetti il sorpasso. Per favore, ragazzi. Un anno e mezzo. Se la fai un attimo, per maggio ce la fai. Per maggio ce la fai. Occhio che ti scoppia la giugulare, Enzo. Occhio, quella rabbia da maggio la stai accumulando tutta qua. Occhio, questa è l'anzianità.